l'amore eccolo partito avanti scusato il terzo e avanti caria secondo è terzo è passato fuori per il tuo bene meleu mi pare si vedeo quindi meleu secondo è gavino sanna terzo caria di fuori ancora avanti di meleu secondo è gavino sanna sta riprovando di tornare su caria ma questi due ormai non li prendono più sempre avanti mereu seguito da gavino sanna terzo e terzo e terzo e invece chiavassa esatto e vince meleu secondo gavino sanna e terzo e chiavassa